E vi presento da Zenig e da Striscia la Notizia Fabrizio Fontana Eccolo qua, ciao, applauso, non potete Allora veniamoci, un ombrello, un ultimo ombrello, l'altro applaude Facciamo una prova, aspetta, aspetta, organizzati Grandissimi, aspetta Soi signori, Fabrizio Fontana Vada a turnare, grazie Non so se porto stiga perché Fontana pioggia, non so se va bene, sembra una battuta Oh, buonasera a tutti, vi presento per iniziare lo spettacolo Perché magari alcuni di voi mi hanno già visto in televisione Domanda molto importante, quanti di voi mi hanno visto a Zenig? Vai, sugli ombrelli anche Chi si gatta? Quanti di voi mi hanno striscia la notizia, sugli ombrelli Eh, tu no, al salato Vi presento per iniziare, ciao a tutti, ciao Anche con l'ombrello, sai che è così, perfetto, ciao, ciao, ciao Mi chiamo Fabrizio, Fabrizio Fontana Mi presento come persona Fabrizio Fontana, vuoi che dire, sono laureato, è vero dire, giusto dirlo Laureato in economia e commercio alla Boccoli di Milano Lo dico non per fare il figo, ma per spiegare alla gente Che non è che sono scemo, fufu, pepe, faccio apposta Poi scendomi i gambi, io non rimango come te Benissimo Puoi che dire, sono sposato, sposato Chi lui è sposato? Sposato? Contro Anche io sono sposato, sono sposato contro mia moglie E due anni e mezzo fa mia moglie ha dato alla luce un bellissimo bambino Una gioia incredibile, adesso mi posso solo beccare chi è stato Quindi da parte questo, non c'è problema Eh, dopo avanti, puoi che dire Fabrizio Fontana, eh, 44 anni, 44 anni Mi porti bene, grazie Sei carino, grazie Pensavo fossi più alto Fatti i gatti tuoi Benissimo Vent'anni di cabarei in tutta Italia E ho scoperto questa cosa Che in un tipo di pubblico Ci sono due tipi di pubblico Un pubblico tonto e un pubblico mica tonto Spiego Il pubblico mica tonto è quello che capisce le battute Si diverte, applaude, ha la faccia simpatica Che non tu dico, però c'è in genere Il pubblico tonto è un po' più ringagnito Ma io parto subito tradistendomi da James Tonto Sono ormai quasi pronto Lo possono fare tutti Ti basta un paio di bretelle Una camicia bianca Un papillon Un paio di occhiali Alla mia fantasia Se questo è fatto per voi James Fontana Applausi e ombrellate Allora io parto da qua Insieme facciamo la sigla La sigla fa così Tanana nanana Tanana nanana Tanana nanana nananana Che ti ha detto fu fu? Eh, sono uscito James Fontaine L'ilruzione Sono qua, dietro a questa porta. Appena questa porta, l'attanti. L'ascondo. Acciditi, non riesci ad entrare? Giusto, prendo l'ascia. Prendo, perché lascia? Prendo, perché lascia? Si chiama capissimo da quale sviluppo, prendo l'ascia. A quanto capito è da tutte destra e sinistra. Ah, non c'è, non vengo, sono buoni. Ah, una pistola. E' a chiocciola. Sono esperti in armi, non fallerò. Ah, scusa. Ikea di vada! Applauso chi può. Vado a presentarmi, scusa o no? Vado a presentarmi? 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 Visto che si parla di Nis e tra poco sfideranno? Dove? Anzi, ma già la danza del sole. Dottor come giusto? Si fa così. E la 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 la. E il sole. Vai. Vado a presentarmi. E le mani, guada, guada, guada. E il sole è il sole, e questo è il sole. Bellissimo. Sì, sicuramente può fare il sole in questo punto. Signor e signor e signori, la contatteremo una amica, un collega, un mezzo, un collega di rai, signori e signori Rocco Gigolo. grazie grazie per il mezzo grazie guarda se vuoi anche rimanere qui salutiamo tutti insomma tutto il pubblico faccigli un applauso a loro bravo bravo nonostante la pioggia insomma c'è tantissima gente almeno qui davanti e anche dall'altra parte dietro no venite tutti sul palco magari qui sotto non si bagnano scusa un attimo grazie perché dopo di noi ci saranno tante belle ragazze io ti lascio va bene ok grazie Maurizio Fontana potrei dire anche donne eccoci qua siamo in tanti qua davanti donne un applauso grazie anche con l'ombrello va benissimo donne è arrivato Rocco il cicolò donne vostro marito ha letto un salice piangente io sono un tronchetto della felicità donne non riuscite a nascondermi nell'armadio tranquille a me basta il comodino ci sono delle panna alla mia sinistra che stanno prendendo degli appunti bene dopo ne parliamo donne siete fissate con le pulizie domestiche e allora fatevi sto folletto donne Rocco di sera la nonna ci spera donne la pefana di notte Rocco giorno e notte un applauso grazie padre così ci ricambiamo donne siete depresse perché non vi sentite bellezze da calendario nessun problema a muro vi c'è tanto io donne per me le donne sono come il telepass appena si avvicinano si alza la sbarra c'è sempre una da quella parte che ride grazie dovete sapere che dopo di me ci saranno 22 ragazze bellissime donne avete le maniglie dell'amore io ho in piedi di porco donne questa sera avete la luna storta io c'ho Saturno dritto donne dudu da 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 annuncio Luca e Andrea per il proseguo della serata a dopo grazie grazie a tutti grazie a tutti